Oh, fratee! Misorella! Frate mu! Ma com'ha fatto a rivoloscermi? Che c'è porti a pranzo, beh? È un momento. Prima scrozziamogli un crudino. Dino, faccia tre crudino. Subito. È tanto buono. Ma è un cane da caccia? Semmai da riborto. Ma quanto si troppo! Crudino, l'analcolico biondo, fa impazzire il mondo.